Lettera a Milano Ho sentito il fischio di un treno lontano tra le colline, ho chiuso la lavastoviglie ed un pensiero mi ha raggiunta, è tornato alla porta della mia testa come un gatto dopo giorni di strada, chissà se anche tu stai guardando questo cielo, grigio come il piombo, traboccante di pioggia, chissà se mi hai pensata qualche volta, distrattamente, se ti sono tornati davanti agli occhi i miei capelli o alle orecchie i sospiri consumati inutilmente, inutilmente, sbattiamo uno contro l'altro come biglie e altrettanto forte ci respingiamo lanciati in direzioni diverse del mondo, fa freddo qui ma non troppo, l'acqua lava via la puntura di questo gelo mitigato, gentile, ti immagino col cappuccio di cotone perché il freddo ti piaceva mi ricordo, le gambe lunghe in un jeans strappato, le mani nelle tasche di un piumino, la neve, hai deciso tutto in un momento altrimenti non avresti mai concluso, ogni scelta è il risultato di un istante solo grazie a tutti grazie a tutti